Allora, buongiorno, benvenuti in questa piazza che è una piazza di tutto e di tutti. Io voglio ringraziare innanzitutto le scuole presenti, quindi i dirigenti, le insegnanti, ma soprattutto le ragazze e i ragazzi, siete in tanti. Margherita di Savoia è sempre presente che suona con noi, tanti di voi ormai ci conosciamo bene. Ma voglio ringraziare anche le tante associazioni presenti perché questo significa essere cittadini e abitanti di una comunità. Io voglio fare solo una considerazione brevissima. Il diritto alla felicità dovrebbe essere un diritto scontato. Invece ogni giorno noi dobbiamo lottare per provare a essere felici. E soprattutto i bambini in questa città, come altrove, non sempre trovano la felicità. Allora noi vogliamo provare, noi adulti, a darvi la possibilità di scegliere. Per essere felici ogni bambino e ogni ragazzo deve poter scegliere tra un coltello e una chitarra, tra una pistola e un tamburo. Questa è una scelta che non potete certe volte fare da soli, ma gli adulti vi devono aiutare a farla. Le mamme, i papà, le nonne, i nonni e il sindaco. Guardate, questa città è chiuda, ha tante sofferenze, ma noi in questi anni abbiamo dimostrato che a Napoli tutto è uguale, son che creature, è una città dal grande volto umano e dal grande cuore. Proviamo a non lasciare nessuno indietro. Quindi riprendiamoci la felicità, riprendiamoci le piazze, riprendiamoci i vicoli, riprendiamoci tutto ciò che è nostro. Chi vuole il male vada via. Noi vogliamo amare, non vogliamo odiare, non vogliamo mettere mura. Vogliamo aprire le case, le chiese, le strade. Amatevi, accoglietevi, baciatevi, accarezzatevi. Non date retta a chi fa male. Il bullo è una persona debole, la persona forte, la persona sensibile. Il bullo non vale niente. Se un bambino è in difficoltà, aiutatelo. Se un povero è in difficoltà, aiutatelo. Se un immigrato è in difficoltà, aiutatelo. È così che si vive felici. Chi ha l'amore nel cuore è felice. Chi non ha amore sopravvive. Arrivederci. Buona piazza a tutti. Viva la musica, viva i bambini e viva la felicità.